Quando non riusciamo a mettere d'accordo ciò che vogliamo con ciò che noi dobbiamo, i nostri denti è come se non trovassero pace, cominciano a scivolare tra loro, cancellando con appunto il bruxismo, con l'abrasione meccanica, le cuspidi e diventando un bite fisiologico, nel senso cancellano via le cuspidi, cancellano l'informazione che danno al cervello ogni volta che noi chiudiamo la bocca e trovano una sorta di equilibrio. Ma questo fa diminuire la dimensione verticale, quindi altera la postura, altera il lavorio di tutta l'articolazione e dei muscoli relativi. Quindi non può essere lasciato in questo modo, deve essere in qualche modo risolto. In che modo risolverlo? Innanzitutto ritrovando un equilibrio anche con noi stessi, e l'altro è trovando un equilibrio grazie a un bite che ci fa ritrovare la posizione stessa di lavoro corretto, fisiologico, isometrico e isodinamico della bocca, dell'articolazione.